Verranno tracciati e riportati alla luce gli assi viari che erano a monte del Tempio della Concordia. Sono ricominciati gli scavi archeologici che dureranno complessivamente 6 mesi per riportare alla luce le vecchie strade della città antica e in contemporanea verranno portati avanti anche quelli già iniziati qualche settimana prima per l'indagine e valorizzazione delle sepolture che si trovano davanti al Tempio della Concordia. Gli archeologi sono al lavoro e la Valle dei Templi è tornata a essere di nuovo un cantiere a cielo aperto. Cantieri di scavo che sistematicamente si rivelano essere degli scrigni ricolmi di tesori. Ma cresce l'attesa naturalmente per l'avvio della terza campagna di scavi per riportare alla luce il teatro ellenistico. Stiamo perfezionando alcuni documenti, l'iter è apertissimo per poter riappaltare gli scavi che dureranno 1 anno e mezzo circa, ha spiegato il direttore del Parco Archeologico Valle dei Templi, Roberto Ciarratta. Non ci sono ancora date né previsioni di tempi, ma pare probabile che non manchi molto affinché il bando di gara per la nuova campagna di scavi per il teatro ellenistico venga pubblicato. In questo caso gli scavi sono fermi da 1 anno circa, c'è stato però un intoppo burocratico, al parco mancava un nuovo tipo di certificazione divenuta indispensabile per le procedure d'appalto oltre una determinata soglia.